Prima di lasciarti al video ti ricordo di iscriverti al mio canale se non l'hai ancora fatto e di attivare la magica campanellina per non perderti nessun nuovo video e nessuna nuova live. In più ti ricordo anche di lasciare un bel like al video e di sostenere il canale commentando qui sotto. Fatto questo io non ho più nient'altro da dirvi, vi lascio al video. Buona visione! Grazie a tutti! La casa vostra! Bastardo questo qua che becoglione! Li voglio tanto male raga! Li voglio tanto male raga! No mi fanno al kill Leo mi fanno al kill! Mi fanno al kill! Leo non posso non posso! No mi fanno al kill! Mi fanno al kill! Leo mi fanno al kill! Eh vabbè ma tu sei un demente! Leo c'ha lo sca... Muoviti muoviti muoviti! E' ritardato! E' ritardato! Eh qua ce n'è uno! Eh qua ce n'è uno! Morto! Bello lì! Ma quanta roba aveva! No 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 questo lo lascio a me! Vai vai vai! Mettiti a distanza di sicurezza eh! Eccoli! Spagano a me! Eeeh ma che mira di me! Dove sono? Uno morto! Mi sto sperando mi sto sperando! Leo mi spavano anche a me! Occhio vieni qua dietro vieni qua dietro! Sono amazzo! Ma dove sono? Eh boh sono! Adalina la montagna mi sto sperando! No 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 zio occhio occhio! Eh stavo fu andando... Lì c'è un po' un po' Non mi sa stai scendendo con le funiglie eh? Forse si non lo so io vado coprimi il culo! Aia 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 vieni dietro vieni dietro vieni dietro da me vieni dietro da me vieni avanti vieni avanti! Occhio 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 a scendere con l'uomo eh vabbè non finisce la faccia io vieni da me vieni da me vieni da me sto cercando lì 40 Uno a terra Tutti uccisi Ma quanto sono un pro player A terra Bravo occhio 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 che ci sparano Occhio... Ok! ... Sì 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 Eh stanno arrivando stanno arrivando mi sa Eccolo qua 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 Qui vieni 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 Ehi stupido Ok Sì che io ho tolto Qualca puttana che male 70 con sto coglione qui Guarda che vado sotto Tieni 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 Leo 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 Qui Leo Sopra Ah grazie Oh Guardalo qua guardalo qua Così così te la rubo col cerco Madonna che bordello Killed Madonna vitello Oh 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 Se vuoi ti do dei ragi Oh Minchie devo fare le kill però Porco Boom Dove cazzo posso fare? Col cecco Bitch A casa vostra state voi Eh? A casa vostra Ma vabbè di cancro Dovete madure Ma vabbè di cancro Oh Ma hai rotto il cazzo Hai rotto Sì No Te l'ho rubata Te l'ho rubata io C'è questo Che ha iniziato a ballare nella discoteca no? E poi allora Volevo fare amicizia con lui Allora ha iniziato a ballare no? Mi ha dato la sua arma E l'ho ucciso Vaffanculo no? Ci ho fatto una casetta io Morto Grazie Grazie amico Grazie no L'aereo L'aereo Ce l'ho io l'aereo ce l'ho Sono qua storto E' tutto vagato Ce n'era uno che è arrivato storto eh Ma che cazzo Era tutto storto Era tutto girato Ehi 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 Orca raga Orca vacca Boom Raga mamma mia double kill Ma chi sono oggi? Ehi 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 Grazie a tutti.